Ecco, mamma, ce l'ho fatta. Ho finito persino di scriverti. Ora posso crepare in pace. Raggiungerò la tua tomba, poserò lì quanto ti ho scritto in questi mesi in cui mi sono fatto male. Più male di quanto tu potessi anche solo immaginare, da viva, qui, nella nostra poverissima esistenza terrena. Domani sarà tutto finito, tutto. Domani cominceremo un'altra vita, io e te. Domani andremo nella nostra casa e tutto sarà diverso. Tu sarai la mia mamma eterna e veglierai la mia solitudine. Aspetterai che io ritorni da te, farai in modo che il mio ritorno non sia più di tanto doloroso, come si conviene alle madri. Mi riprenderai nel tuo grembo, mi risucchierai, piano piano. Nel frattempo, guarderemo insieme crescere Bianca, la figlia di Paolo e Sandra, la tua nipotina che potrai vedere solo con gli occhi rammendati. Quel loro minuscolo amore fiorirà davanti ai tuoi occhi immensi e polverizzati. Ma ora basta, mamma. Finisco di scriverti. Ho fatto quello che ho potuto, come tu hai fatto quello che hai potuto con me. Tutto l'amore che abbiamo potuto. Solo questo ci resta. La tua morte mi ha reso perfetto. In me si compiono tutte le ere, in me si compie l'evoluzione, lo stadio ultimativo del mondo, in me si consuma la storia, arde come il tuo corpo che ho potuto far bruciare solo in fantasia, in desiderio, lasciandoti invece sola in una cappella privata, in una piccola casa dell'eternità. In una bara in noce piena sopra il raso rosso della tua carne ormai destinata alla saponificazione e delle tue piccole cose, la settimana enigmistica, i tuoi occhiali, le foto di noi tuoi figli, il mio romanzo scritto mentre stavi in cucina a farmi da mangiare, ad aspettare i miei baci come da un contagocce. Io non potrò mai essere felice sapendoti. Sola in quel cimitero. Io devo raggiungerti, amore. Ora accendo tutte le luci della nostra casa bianchissima e ti canto la nostra canzone. Io, tuo figlio, il nemico che non ti ha salvata, il nemico che avevi, che cominciò a succhiarti la vita da quando stava nel tuo ventre di ragazzina, il figlio che avevi battezzato con il nome perfetto, Emanuele. Il Dio con noi, il Dio che facendosi figlio non ha operato la redenzione perché tutto è irredimibile. Il tuo figlio nemico che adoravi, quello che, tutto sbagliato, alla fine ha provato a importi le mani sul capo per guarirti, quello che in un altro tempo con quelle stesse mani avrebbe voluto fare in modo che un pezzo di pane diventasse la carne del figlio di Dio. Ho usato le mani invece per metterti una corona in testa perché tu sei, morta, l'incoronata. La madre che ha partorito con dolore solo per stringermi, per farsi succhiare i capezzoli, per dirmi che è giusto dilapidarsi, farsi attraversare, trattenere solo qualche possibile forma di amore. La madre che ha adorato il suo carnefice, che lo ha fatto diventare la sua meraviglia. Ora tu sei nella gioia. E io posso vederti solo con gli occhi chiusi, cieco come te. Ora vieni. Vieni, Enza. Vieni, che ora danziamo nella casa deserta, così, mamma, come da viva hai voluto fare mai. E che venga la luce, la tua luce prima. Quella che vidi spalancando gli occhi sul tuo viso, sul tuo seno, che venga, dovessi morire ora per vederla nuovamente con te.